A ciascuno la sua spiaggia, ce n'è una per le famiglie, una per gli sportivi, una per i giovani e una per gli amanti degli animali. Fra i comuni che si affacciano sul ramo orientale dell'Ario, Colico è senza dubbio una delle mete più frequentate per turisti e gittanti, anche grazie alla sua posizione al confine fra le province di Lecco, Como e Sondrio. Per evitare il sovraffollamento e i problemi di convivenza, l'amministrazione comunale, in collaborazione con l'associazione Viva Colico, ha mappato e indicato in modo inedito i lidi del paese. Ciascuna spiaggia presenta infatti delle peculiarità che la distinguono dalle altre, sabbia, ciottoni, scogli e prato. Ognuno può sicuramente scegliere e trovare il lido che corrisponde maggiormente alle proprie preferenze. Le baccheche installate nelle scorse settimane forniscono informazioni puntuali e in doppia lingua per consentire dunque a residenti turisti di godersi il lago dalla battigia. La spiaggia di Piona, ad esempio, dispone di un piccolo porticciolo. Qui c'è possibilità di praticare sport acquatici come il canottaggio. La spiaggia Lido è invece ideale per chi cerca un contesto vivace e ricco di offerte. Nelle vicinanze ci sono inoltre molti parcheggi. C'è poi la spiaggia Ontano, dominata da un maestoso albero, dove la riva in prato permette di ammirare il lago e le vette in relax. Per chi cerca divertimento c'è poi la spiaggia Breva, molto vicina alla stazione Ferroviaria. La riva è dotata di un campo di beach volley e nelle vicinanze è possibile usufruire di docce e servizi igienici, oltre al nolleggio lettini e ombrelloni. Non ci sono solo poi bar e ristoranti, ma anche una piscina esterna a pagamento. La mappatura delle spiagge ha interessato anche gli altri tratti di lago, fra le quali anche spiaggia selvaggia. Qui non sono presenti i servizi, ma è la meta ideale per visitatori in compagnia dei loro amici a quattro zampe, che possono giocare e correre più liberamente.